Oggi nuova avventurina, andiamo a Pomposa. e poi andiamo dove? A Comacchio. Adesso stiamo visitando il museo. Venite a vedere. Inquadrami là. Vedete? Ci sono delle scodelle incastonate lì. Andiamo a Comacchio. Non sapete, ma Comacchio era vicino al mare. Venite a vedere il museo. Siamo alla chiusura. Ok ragazzi, alla prossima. Ciao! Ciao, salutone! Amici follower, Ma soprattutto amici. che ci seguite, oggi nuova avventurina. Andiamo a niente po' di meno che A Pomposa. andiamo a vedere se è aperto la famosa abbazia che ho detto Cosa mi devi dire? che ho fatto. Hai fatto anche lì una tesi? Oh, Ragazzi, la Pomposa la conosco come le spettacole. le mie scarzelle. E poi andiamo dove? A Comacchio. Bravo. Andiamo a Comacchio a vedere questo paesetto. Paesetto, sì, Bello, molto particolare. molto particolare. Dovevamo fare un altro giro. Porca miseria. Dovevamo andare, vi ricordate il video precedente? Se non l'avete visto, ve lo lasciamo qui in descrizione. Ok. Un attimo che sento il mio socio. Si può Sai fare. metterlo in descrizione? Penso di sì. Sempre ricordatevi, quando vedete i nostri video, iscrivetevi. Pigiate qui, iscrivetevi. Perché così restate sempre nel nostro canale e vedete i nostri video. Perché 1400 ore di visualizzazioni, ragazzi, vuol dire che guardate i video, ma non vi iscrivete, porca puzzola. Iscrivetevi al nostro canale dan.net. Attivate la campanella e se vi piacciono i nostri video, sotto c'è un pollicino messo così. Cliccate sopra. Ci è giunta voce che ci seguono anche dall'estero, Parleremo anche un po' in inglese. Amici followers, ma soprattutto Amici. partiamo. A dopo Ciao. per il caffettino. Ciao. Abbiamo provato a mettere una cassa Bluetooth esterna per sentire un po' di musica, ma no, bella aperta. Consulta le condizioni su volotea.com. Anche la pubblicità abbiamo? Sicuro che è un bar, eh? Sì, sì. Sai cosa sto facendo? Stiamo bevendo il caffè. Quante scuse ho inventato Tutti siamo di nuovo qua, noi abbiamo fatto un two step, come si suol dire, in un baretto con un caffettino. Vi dicevamo di Comacchio, è una bella cittadina con dei canali, ma sembra di essere in una piccola chioggia. Abbazia di Pomposa, vista a destra. Esatto, fa tutta quanta la circonvallazione. Parcheggio non custodito, no, qui possiamo. Siamo, non è custodito. Amici follower, ma soprattutto Amici. come diciamo sempre noi, siamo arrivati a Pomposa. Siamo arrivati con calma, che bello anche qua, le varie sculture. Abbiamo appena visto un groviglio, si può dire un groviglio, di pesci gatto piccoli, e un signore qua del posto ci diceva che è rarissimo vederli in questa zona qua. Bello anche questo. Pensate che la vera anima di Pomposa era e resta la sua grandezza culturale, in particolar modo il contributo che essa dà alla nascita dell'umanesimo, che costituisce il principio della civiltà moderna, cioè il Rinascimento. La biblioteca di Pomposa era talmente ricca che nemmeno Roma, centro del mondo, poteva competere con essa.
Adesso stiamo visitando il museo qua di Pomposa. Abbiamo pagato il biglietto, 3 euro, cifra molto bassa per vedere un museo. Vedi, 3 euro glieli diamo volentieri. Andiamo al refettorio per primo, poi andiamo a vedere il museo, però noi adesso andiamo a visitare qua. Venite. È il passare dei secoli e la trasformazione di queste cose. Per esempio vedete un'acqua santiera che in origine era un coperchio di un sarcofago, cioè loro non buttavano via niente. Esatto, bello, cioè ragazzi, ma appassionatevi alla storia. Se non sappiamo chi eravamo non possiamo sapere chi fummo. Proprio chi fummo, proprio fummo. Cosa fummo? Dobbiamo sapere il passato. Ed il passato è l'unica cosa che possiamo sapere, perché il futuro che ci attende non lo sappiamo. Che parla. Stavo osservando delle piccole peculiarità. Venite a vedere. Inquadrami là. Vedete? Sono delle scodelle incastonate lì. Ce ne sono 2 che sono di vetro trasparente. Quindi loro facevano entrare la luce lì dentro e in questa maniera qua espandevano la luce e facevano più chiaro durante il giorno. Vede che lei ha studiato. Incredibile, incredibile. L'incredibile è la mia preparazione. Mi sento basito per questa mia conoscenza che va oltre l'immaginabile, oltre l'immaginario. Niente, cosa dire, abbiamo finito Il giro qua di Pomposa, Esatto, molto bella, sì. Abbiamo visto anche l'abbazia dentro, Esatto, i musei. Una cosa vi raccomandiamo di venire, perché Sì, ne vale la pena, un bel sì. giretto qua. Torneremo il 17 se tutto va bene Sì. per vedere il campanile, perché fanno l'apertura del campanile proprio quelle giornate là. Adesso ci rechiamo a Comacchio, come che abbiamo Sì. detto, andiamo a mangiare qualcosina e poi visitiamo Comacchio. Esatto, e abbiamo trovato anche un gruppo di amici. Ed eccoci amici arrivati. Eccoci qua, ho fatto una piccola fottina qua alla cattedrale, e questa è la cattedrale di Comacchio, e adesso cercheremo, se sei d'accordo socio, un posticino dove andare a pranzare, Sì, perché ora data l'ora devo mangiare. dell'1:30, Sì. e poi faremo il nostro giretto per spiegare Comacchio. Ok, Va andiamo. bene? Andiamo. On a boiling desert road, heading far away to some place we don't know. Is it true all the things they say, that we will come to an end? Is it true all the things they say, maybe we could pretend? I don't wanna let go of your love, I don't wanna let go of your touch, 'cause my sun is rising. Amici follower, siamo di nuovo qui con voi. Siamo a Comacchio, abbiamo finito di pranzare. Siamo andati in un ristorantino, trattoria La Pescheria. Abbiamo mangiato una bella spaghetti alle vongole. Marinare, ma buona. Un buon frizzantello bianco. Sì. Abbiamo avuto un buon frizzantello, il caffettino. Abbiamo speso circa un 20 euro a testa. 20 euro a testa. Sono gentilissimi, Consigliamo. ma vivamente. Andate a mangiare lì se volete. Sì. E Provare. adesso continuiamo il nostro tour. Seguiteci. A dopo. Yeah, I'm decked out and I'm rolling out, no controlling. DNA ain't no hoeing, jumped in deep, never put no toe in. Stepped out and I'm growing, every day I've been growing. Never know where I'm going, and your bitch like how I'm flowing. I don't wanna be left by the side, 'cause I cannot get you off my mind. I will never, ever let go of your love. I'll never let go of your love. Non sapete, ma Comacchio, come la vedete adesso, la vedete molto interrata, no? Invece, nei tempi antichi, Comacchio era vicina al mare, avevano queste insenature e venivano a ripararsi dalle onde del mare. È da lì che poi è nata la città Comacchio.
capite? Cioè loro venivano spinti con le barche, con le imbarcazioni verso l'entroterra per appunto salvare tutte le mercanzie che loro viaggiavano con questi barconi enormi. Alcuni cenni storici di Comacchio, perché sono molto interessanti. La storia di Comacchio è legata un po' all'evoluzione morfologica e idrografica del territorio e al progressivo avanzamento delle linee costiere, dovuti agli apporti alluvionali del Po. Questi fattori hanno profondamente influenzato la connotazione del paese. Qua adesso c'è la laguna, invece prima non c'era niente, quindi le navi entravano a riparo in queste insenature qua varie, Comacchio, e quindi si riparavano dall'Adriatico. Durante i lavori di pulizia del principale canale collettore di Valle Ponti, la penna di un escavatore va ad impattare su dei materiali lignei. Appartengono a un'antica imbarcazione. Nel museo di Comacchio, dove siamo andati, ci sono tutti questi reperti che potete andare a visitare, molto belli. E purtroppo la nave non si può visitare, i resti almeno della nave non si possono visitare, servono parecchi soldi per poter ristrutturarla. Dando origine a leggende tramandate di generazione in generazione, come quella della drammatica corsa di Fetonte, il figlio di Eros, dio del sole, che guida il carro del padre, ma inesperto viene colpito dal fulmine di Giove. Le sorelle di Fetonte, sconvolte dalla disperazione, sono trasformate in piogge e le loro lacrime diventano preziose gocce di ambra. Sullo sfondo il paesaggio della tragedia, la foce del Po. Un museo fantastico, bellissimo ragazzi, se dovete venire a Comacchio venite a vedere il museo, che è qualcosa di favoloso. I primi insediamenti, infatti, non autoctoni, risalgono al VI secolo a.C., quando si stabilì una popolazione etrusca, fondando la famosa città di Spina. All'epoca però Comacchio non esisteva ancora e la linea di costa era solo di 3 km. Le forti influenze greche, dovute a contatti commerciali via mare, hanno fatto riscoprire numerosi manufatti ellenici, oltre che etruschi. Ritenere Comacchio una diretta discendente della città greco-etrusca è tanto suggestivo quanto però leggendario. Amici follower. Ah, stai riprendendo? Sto riprendendo. Non me ne ero accorto. Amici follower, ma soprattutto amici. Siamo andati a vedere il museo antico qua di Comacchio e veramente abbiamo passato 2 ore dentro, neanche resi conto, bellissimo. Consigliamo di andarlo a vedere perché passa dall'epoca romana all'epoca etrusca. Si raccontano anche un attimino la storia delle bonifiche delle valli, della nascita di Spina e anche della decadenza di Spina. Gentilissime le signorine della reception sì, là. sì. Ci hanno permesso di filmare, quindi archeologo, ho fatto la laurea. Non te l'ho detto? No, non l'hai detto. Laurea in archeologia moderna e archeologia antica. Grazie ragazzi di seguirci e ricordatevi sempre di mettere un mi piace se vi piace il video, se siete già iscritti, se non siete iscritti e vedete il video iscrivetevi. Non costa nulla. No, è gratis, pensate, facciamo queste cose anche gratis. Ciao!
proseguiamo. Ciao! meant to mean the best when it ended. Even tried to bite my tongue when you started shit. Now you're texting all my friends, asking questions. They never even let you in the face. Eccoci partiti da Comacchio. Dobbiamo andare alla derecha. Mi segui pure? La sto praticamente tampinando. Mi tampini. Fa la testa, va. Wanna be nice, but nothing's getting through, so let me spell it out. A, B, C, D, F, you and your mom and your sister and your job and your broke ass car and that shit you call art. Fuck you and your friends that I'll never see again. Everybody but your dog, you can all fuck off. Na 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 na. Amici followers, Ma soprattutto sopra amiche. e sotto tutto. Amici follower, siamo alla chiusura perché sì. come vedete c'è il Company, Radio Company, sponsor ufficiale di Lo Zanzibar. Oh, Zanzibar Beach. Eccoci qua, Zanzibar Beach. A parte gli scherzi, siamo alla chiusura anche oggi di questa bellissima giornata, come sempre. Sempre. Abbiamo finito il nostro giro. Sì, e vi invitiamo per l'ennesima volta a iscrivervi al canale se non siete iscritti, che stiamo aumentando sempre di più, quindi Sì. i video piacciono. Noi adesso oggi purtroppo, se vedete, c'è un po' vedete? C'è un po' di nero, socio. Sì. Siamo stati fortunati perché, come nostre previsioni, abbiamo deciso di andare da tutt'altra parte che la montagna. Quella alle nostre spalle era la montagna. E ha fatto una bella giornata. Sì. Siamo abbronzati e ci siamo divertiti. Ok ragazzi, alla prossima. Ciao! Ciao, un salutone!